Tutto pronto? Partiti per il Fassati Break un po' lento per Havana View Mentre dal gruppo è Wibago che sprinta all'interno Affiancato da All Fox che tira molto in questa prima fase di corsa Dopo il break incerto Havana View filtra in mezzo al gruppo e si porta lui a condurre Visebach di fuori insieme a maschio italiano Poi lo stesso Wibago in corda su All Fox Stratto contatto Domagnano ed Assiro Gruppo compatto dopo la frazione iniziale con Havana View nelle vesti di leader In seconda posizione di fuori si mantiene in giubba arancio Wisenbach Poi ancora per vie interne Wibago In mezzo ai cavalli All Fox con il cap rosa di fuori maschio italiano in giubba verde Allo steccato Assiro con il cap arancio insieme a Domagnano con la giubba Cremisi Così il gruppo Havana View sempre a gestire le cose in testa Con una lunghezza e mezza di margine nei confronti di Wisenbach di fuori Poi ancora All Fox insieme a Wibago I due rischiano di venire addirittura a contatto maschio italiano per le vie larghe Assiro e Domagnano che chiudono Cavalli che sono in prossimità dell'intersezione delle piste Con all'interno All Fox che si concretizza pungolando Havana View Wisenbach si mantiene in quota si avvicina Assiro poi per le vie larghe insiste invece Maschio italiano Insieme a Domagnano e Wibago che scivolate in coda Wisenbach si prepara su Havana View all'interno All Fox e poi Maschio Assiro che deve andare a cercare lo spazio ai 300 finali Havana View sotto la minaccia di Wisenbach Assiro che prova a presentarsi per via interna di fuori Maschio italiano All Fox e ancora Domagnano Siamo ormai nell'ultimo a farlo con un arrivo molto serrato Assiro in corda che prova a sprintare su Havana View e Wisenbach E se no di fuori Assiro contro Havana View Assiro contro Havana View Assiro contro Havana View Assiro all'interno su Havana View a largo E al terzo ancora Wisenbach